Allora ragazzi, io sono Fanfulla, al Festival Monoband Senti, ma le tue canzoni, che cosa ci dicevano? Ma sono un tema monirico, parlano di sogni, percorso personale Il tuo incubo peggiore? Un incubo peggiore? Vai Essere incatenato sotto terra e non trovare più uno spirale Il tuo sogno? Il mio sogno? Girarmi il mondo con il mio progetto Grande E' bellissimo! Ma lo vorrei andare? Dai, dai! Me lo sfida il mio! Questo è lo sticker di Domino Pubblico Ma il mio? Che vita in cambio? Non lo so, anche perché Non lo so, anche perché Hoi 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 Grazie a tutti.